Buongiorno a tutti gli italiani. Viva italiani! Mi nome è Sonia. Ti amo tutti e tenerà sempre il tuo amore nel mio cuore. Sono in dolore per vedere il mio paese, l'Italia, e tutto il mondo che sono infetti con malattia morti del coronavirus. Italia, nessuno può accostare l'amore che ho per te, perché è una speranza che sarà ricordata di generazione in generazione. L'Italia è forte per nostro Signore Gesù Cristo, che è stato crucificato sulla croce della Cavenera in ordine per i nostri peccati e essere perdono. È con te. Dio è la fonte della vita. Lui è luce. In Lui non è troppo scuro affatto. Italia, è calma per Dio ti dà vita. Dio in cielo tenerà lontani tutti i tuoi strati e ti dà gioia. Italia, Dio salverà tutti i tuoi cittadini a casa e all'estero, compresi i tuoi migranti. Il Dio che ti ha inviato per salvare migliaia di anime del mar Mediterraneo invierà il suo angelo della vita per salvare te dalla malattia morte del coronavirus. Italia, il nostro Signore Gesù Cristo ti dà speranza. Salvati, fornisci per te, ami, ti impegni, proteggi, pulisci lontani i tuoi levi e dolori. Non aver paura, perché chi dimora nel rifugio dell'Altissimo rimarrà all'ombra dell'Onnipotente. Italia, il nostro Signore Gesù Cristo si spenderà a carico del suo angelo per guidarti, proteggerti in tutti i tuoi modi. I tuoi bambini non morire, i tuoi anziani non morire, i tuoi capi non morire, la tua strada sarà riempita di vita non morti, il tuo paese sarà copiato di gioia non dormire. Non piangere più, perché con te è più grande di quello che è nel mondo. Qualsiasi umano, paese, stato, tribo che vuoi causarti dolore dovrà essere copiato con il turno e consumo per fuoco in Gesù Cristo nome. Italia dai vita, speranza, rifugio, futuro, gioia, ricchezza, istruzione, medicazione e anche soldi da tanti che sono necessari. Ricorda che la Bibbia dice che cosa ti sempre fai per i tuoi fratelli che fai per me. Dio nel cielo fornirà per te. Anche con i piccoli che hai, non mangiamo mai senza dare bisogno. Voi aiuta molti a succedere e sopravvivere. Italia, il tuo amore nel mio cuore è prezioso. Non dimenticare mai chi sei. Il nostro Signore Gesù Cristo ti premierà sicuramente. Per te sei la luce di molte persone in questo mondo. Il Dio di Michele ti salverà. Il Dio di Emanuele sarà con te. Il Dio di Daniele giudizi per te. Le mie condoglianze alla famiglia di quello che è morto. Che Dio ti dà forza a superare questo dolore. Per favore, tutti dovrebbero essere di aiuto per assistere l'Italia per lottare a questa malattia morte del coronavirus. Viva italiani! Viva Antonio Angelo da Bari a Defia! Viva Quintino de Taranto Carosino! Viva Marcello Bandelli de Taranto Liporano! Viva Dr. Fernando de Ospedale Santissima Annunziata Taranto! Viva Pasquale de Taranto Carosino! Viva Pino Pino de Taranto! Vi amo tutti! Se prega di utilizzare questo verso della Bibbia, Salmo 91, Salmo 91. Meditare il giorno e notte, e la volontà di Dio sarà fatta nella tua vita, per il suo pensare per te è di buono, non di male. Grazie a tutti. Ciao.